Bianco, bianco, minchia! Noi siamo le persone che mantengono meno il controllo Sì, appena lo intiamo Craccato, craccato, vai, vai 20 danno, craccato! No, vai! 15 blu, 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 20 blu! Comunque, siamo due in più Mamma mia Disse quello che... Oh, mi hanno laserato! 10 di vita, 10, eh Ma non 25, 10 Cari amici, come avete visto Quest'oggi, doppio appuntamento sul canale Questo è il secondo video di oggi Una partita in arena in compagnia di Jack Non è la prima che ho registrato Ne ho fatto un'altra per conto mio Che vedrete nei prossimi giorni, però Volevo farvi vedere questa nuova skin di Kratos Che è uscita nel negozio Ragazzi, se la acquistate, mi raccomando Taggatemi con il codice creatore Steppi su Instagram Che vi ricondivido Spolliciate, commentate, scrivete la campanellina Noi vi auguriamo una buona visione Fermo che c'è il codice creatore Steppi da usare Fermo E chi si muove? C'è il bundle di Kratos Ma che è? Ma che figata 2200 V-Bucks Piglia e porta a casa Equipaggia tutto e via Jack, non ti vedo carico Quanti punti hai? Io ce n'ho troppi Io ne ho già 1330 Sono pochi Più falso dei soldi del Monopoli Io sono uno dei più forti player di Fortnite al mondo con il tac Cosa mi tocca sentire alle 9 e mezzo del mattino Dai, dai Allora, in un'oretta sono 5 win Prendo dell'acqua Serve sempre ragazzi L'idratazione prima di tutto Dove andiamo però? Ci sta solo un posto dove atterrare C'è C'è anche questo Dove la vecchia pinnacoli? Anche il Colosseo No, no, no Non ti arregge la bomba Non ti arregge la bomba Se tu pinghi il Colosseo non ti arregge la bomba Ma guarda che è difficile il Colosseo quanto pinnacoli No, pinnacoli non si tocca Pinnacoli si ama Va bene Ma cosa c'entra? Pinnacoli si... A prescindere Sto dicendo solamente che atterrare a pinnacoli adesso che manco passiamo lì sopra non ci sarà troppa gente Sì Non ci sarà troppa gente, Jack Sì, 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 sì Guarda qua Oh mio Dio Non sono tutto il server Non sono molte persone perché la corsa era particolare dell'autobus Comunque io sono il primo Prendi il palazzone? Quello buto? Certo No, non è vero, non sei primo Ce ne stanno quattro sul palazzone Ma che dici? C'è un altro che ti playa? Scuso Scendo giù da te Sta salendo? Andiamo, andiamo Se sta salendo gli andiamo incontro No, non lo sento Vai, arriva da qua Scendi, ho tre mitragliette Entriamo nei box Qua sotto Guarda me C'è il pompa Terra praticamente morto TAC blu Incredibile No, no, no A me, a me Sì, ciao Ma perché io lo vedo tutto luminoso? Troppo luminoso? Eh, alzate la luminosità Forse anche io vedo parecchio luminoso A dirla tutta Si sparano esattamente dietro di me Davanti a te, davanti a te, davanti a te Vai, vai, vai Lo faccio cadere Freccato È dentro, entra, entra pure Entra, entra, entra Senza paura dentro L'ho rotto, l'ho rotto Kill fatta dietro di te Questo da dove è uscito? Eh, gli sei entrato nel box e non l'hai visto No, no, io ho fatto l'altro L'altro l'ho fatto io, Jack Ma che stai facendo? Mi riesco io Smette di ressarti se mi giro a malapena Finiti i colpi io Mi devi lasciare un po' di colpi Dimmi che ti serve, tieni AR Io direi di andare Abbiamo già 4 kill Aspetta a me Fammi finiti Pozza Sto ricricando tutto Sono qua fuori Aspetta Stiamo devastando già l'atterraggio Andiamo, andiamo, andiamo Vai, sono carico, sono carico Puliamo pinnacoli Pinnacoli deve essere Capiamo se c'è ancora qualcuno Credo di sì C'è un altro team C'è un altro team in fondo Forza Allora, sinistra Eccolo, eccolo Non ti ho visto? Stanno combattendo Aspettami Non è andata solo Uno sotto Ok, sta al piano Sotto al tuo Sotto al tuo Preciso sotto al tuo Si sta curando Hittato Hittato una volta Qua davanti a me One hit Questo è un altro L'altro è sopra qua Preso Quanto forti Scusami E la vita La vita E la vita E la vita Le bella Le bella Quando distruggi tutti A pinnacoli Che bello Basta giocare con il tac Che ti facciamo l'attac Ole Tac new meta The way Vai, vai, giocate con la caffettiera voi Che fa Psss Vogliamo andare Dove? Via di qua A cercare altre kill ovviamente A vincere la partita Jack Che te lo dico a fare Scusami Vogliamo andare a farci lo slurp camion Qua in mezzo al deserto A me mi hanno detto una cosa fighissima Per muoverci più veloci Possiamo andare sotto terra Ma come? No, non devi andare sotto terra Devi rimanere fermo sulla sabbia Sottoterra Esatto Devi rimanere fermo sulla sabbia Mi hanno detto Ok Adesso diventi una palla Sprofondi? Adesso diventi una palla E vai, corri Che cosa? Ma è fighissimo Ma è una fighissima Ma è una fighissima fuori di testa Guarda quanto cazzo corri C'è il camion qui, guarda qua Ci rompiamo i cristalli Ci dalle cose Dietro ci sparano da 120 Vieni, fatti il camion qua Ci puscia, eh Ci puscia, sta qua Vieni, vieni Sta qua Qua, tieni nel fiume Arriva Usa l'impulso, eh Attento 31 blu a quello sotto Dove sei? Sopra L'altro sta saltando Attento, eh Ti viene addosso L'ho fatto uno L'ho rotto C'è quello là Quelle trecine è morto Dov'è? Sta scendendo Qua da me Terra L'altro sta da me Qua da me Crepa male Siamo saltati addosso No, loro sono saltati addosso a noi Quanti pesci avevano? Tre fish Io li tengo tutti, te lo dico Tre fish Tanta roba A questo punto prendo il cecchino Invece la mitraglietta Così magari atterriamo qualcuno Mi hanno cecchilato in pieno Un altro team Un altro team Alla nostra destra Ho visto Eh, non ho più scudini Mannaggia Cacchio Giriamo Giriamo dietro Giriamo dietro Senza scudi non possiamo fare Ci bussiano Vieni, vieni qua Jack Vieni qua Jack Jack L'ho rotto Ok È pericolosa comunque La situazione Andamo se ne andamo Se ne andamo Io ho l'impulso volendo Per andare via Andamo se ne via Andamo se ne via L'ho atterrato Chi, quale Sopra L'ho atterrato L'ho atterrato L'ho atterrato L'ho atterrato L'ho atterrato Craccato Sta fuori Mi ha craccato No, non ci credo Jack non puoi capire Mi ha trapassato Ogni singola struttura Devi intervenire Sarà curato di poco e niente È tuo, è tuo Jack Occhio che ce l'ha carico Occhio C'hai il Raiden C'hai tu il Raiden È tuo eh Dai così Calmo Devi stare calmo Lo so Ti stavo dicendo Che avevi tu il Raiden Lo so Lo so A Pinacoli c'è gente Dove vado andare Scusami La bot Sì Sei impazzito Va bene Ci sto Però troverai tutte le persone Che arrivano da Hunters E da Slurpee Quindi è uguale Jack se riesci a buttarmi dentro Abbiamo 10 kill In questa partita Per adesso Quello è un tizio Attento C'è la SWAT Alla tua sinistra Dove ci sono i camper E quelli che cazzo vogliono Devi stare attento A non farti spottare Se ti spottano Ti sparano E come faccio Eh devi andare dietro Al camioncino Da qua Non me vedono No non ti vedono Se stai dietro al camioncino No Al massimo vedono me Appena spawno C'è gente C'è gente Da anche a te L'ho visto L'ho visto L'hanno visto eh Gli spareranno adesso Gli spareranno Puoi andare a ributtare Non gli daranno mai più tregua Questi sono la morte totale Non gli daranno mai più tregua Non ti far vedere Non male che l'hanno visto loro Meno male Culo abbiamo avuto Jack Dobbiamo andare in zona sicura subito eh Avevo visto un pompa Se non sbaglio Lì al girello Vieni da me Dietro c'è uno eh Sì sì Prendi qua il pompa Vieni con me Che stai facendo Ho atterrato uno Con la pistola Vattene da là per favore Via via Ma ti rendi conto Cioè bisogna scappare pure dai bot Dai bot Ma non l'ha tirato Sempre i bot Sono devastanti Qua Gente qui Non lo so Se vuoi provare a rubare la chi No Oh c'è uno a nostra destra Eh lo sono visto Eccolo Usiamolo questo Va ucciso Va ucciso A tutti i costi Mi ha craccato Te lo dico 90 blu Craccato Non ha più scudo A destra c'è gente Io dovrei spararmi il medikit Ho zero materiali Jack Non ho niente Non ho niente Jack Allora Fermiamoci Fermiamoci Indietreggiamo Guarda dove sono a spararmi il medikit Ti prego Ti ho tirato il pesce Eh lo so preferisco il medikit però Così il pesce me lo tengo per dopo Qua giù Jack Jack Qua dentro questa casa Ho capito È chiuso Si è barricato È quello che abbiamo laserato Adesso Sta fuggendo E nel cespuglio in questo momento Non ho materiale Non ho niente Ho tre coli Vieni qua Vieni qua Non mi ricordo i tasti Per lasciare la roba Capito Se voi usciamoci Buttiamo a capofitto Nel cestino Nel cespuglio Scusa Lui ti vede C'è sempre il primo pick Andiamo in due Jack Ci sparano da tutti dove Da qua Prendi la casa Prendo la casa Sì perché sono tutti qua Dietro di me Jack È venuto nel mio cespuglio La roba Arrivano da dietro Jack Impulso via Vai vai Non ce l'ho io eh Ce l'ho io Dove sei? Mi sto scudando accanto a te Copriti Arrivano Stanno qua eh Davanti a noi Io ho bisogno di munizioni Per piacere 8 colpi di pompa Jack Sono da te Aspetta me Arrivano Qua da me Sopra di te Attento eh No Altra dentro One hit Sono morto Porca puttana Nasconditi Nasconditi No Scarico Non mi hai dato le munizioni Jack Non posso ucciderlo perché non l'ho colpi Questo gioco mi odia comunque non ha senso Sto per spaccare Era una bella partita No siamo family Una partita bellissima Cioè Questo vince perché Non ho colpi nel pompa Ma capisci che non esiste Io mi so fatto quello che Mentre erano nel cespuglio Era full di roba Se venivi subito da me Te li lasciavo Ero lì Ero lì E ma nel momento in cui Mi hai iniziato a costruire Io te l'ho lasciato Ti l'ho per terra Ma non l'hai presi Non hai tempo di lutare Una persona che hai fatto fuori Perché ce n'hai già altre due addosso Ma Che Eh Che cosa ho fatto Nessuno ha fatto niente Non ti vedo online Perché col codice creatore stepney Non importa Se la skin costa 1500 O 1600 Perché Perché Mi sono You can gift it Grazie Metti Kratos E massacriamoli tutti Devo andare a lavorare Che partite Al cardiopalma Mannaggia A volte ti fa proprio venire Il nervoso fortnite Io e Jack Quest'oggi Non siamo riusciti a vincere Ma la prossima volta Promesso Ce la faremo Un bel pollice in su Commentate e iscrivete La campanellina Il codice creatore sta aperto Nel negozio Stagate i primi su instagram Io vi saluto Noi ci vediamo Nel prossimo video Nel prossimo video Ok Vi mangio più parole io In un altro Che è una mia titrebbia In un campo di grano Noi ci vediamo Noi ci vediamo